Bella a tutti i miei slimes, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo a ascoltare Sicariato di Gallagher. È tutto vero, l'album è effettivamente uscito questo venerdì 17 settembre. Non credo abbia bisogno di presentazioni, lo stavamo aspettando un po' tutti. Notizia fresca di giornata che mi duole darvi: Traffic purtroppo è stato condannato a 3 anni di carcere. Quindi oggi più che mai Free Traffic. Io comunque andrei avanti con la reaction e partiamo dalla prima traccia, Trampa. Mi mangio Xanax, scopo la tua puttana, inferret sulla tua faccia. Ancora sono in trappo nella mia cazzo di trampa. Diamanti afro razzisti, negro vengono dal Ghana. Amo solo la mia baby, non è basic alta gamma. In bocca ti metto una 9. Mamma mia. Lo le ruote del Range Rover. Ho la testa sui Rex. Sono uscito dal cazzo di Jam. Scopo la tua puttana, resti di Bergos bianche sulle labbra. Beh signori, Gallagher è tornato, è tornata la trampa. Questo è l'intro del Sicariato, 1:30, una canzone molto veloce. Gallagher che tutti conosciamo, flow spietati. Ha preso anche un paio di linee melodiche fighe quando allunga le ultime lettere delle parole. Forse a sto giro il mix è quello che non mi ha convinto di più, perché non lo so, ad orecchio mi sembra un po' basso tutto il volume della canzone, ma anche della voce di Gallagher, quindi avrei fatto un po' meglio quello. Però vabbè, dettagli. La seconda canzone è Robbery, che io ho già reactato, featuring Traffic. Vi lascio il link alla reaction in descrizione e andiamo con la terza, Draco. Ho una croce in testa, Dio mi giudica. Compro un nuovo Draco, compro un nuovo Draco, ti faccio un bugo in petto, lo compro Smith & Wesson. Compro un nuovo Draco, Audi coupe straniero. Compro un nuovo Draco, ti spreco nuovi euro. Bad bitch con la bustia, mi bagnano le mie white. Conto negre bitch, poi mi schioppo la tua wife. Compro pigs, nozzi, bitch, forti stando clips. Conto bozzoli del Draco, la oh bello il beat. E io dentro al mio cervello, piumino di Prada negro. Mi copri dal freddo, red block, pulisco lo stick, adesso sto sereno. Ho una troia nel letto, mi sveglio e a fianco c'ho il Draco nel petto. Sono flex boy, sta spietato qua. Heavy, coca, farmaci, sto corrompendo medici. Il mio negro caccia il ferro, vi fa diventare bianchi. Canzone che aveva già spoilerato mesi fa su vari profili social, è stata leakata, insomma doveva uscire un video, poi non è uscito più, non si è capito alla fine che fine ha fatto, però è finita nel Sicariato. Ragazzi, ancora una volta io mi sono stancato di dirlo così tante volte perché non so più che parole usare, che nuove parole trovare, però quando si tratta di fare la trap, Gallagher è sempre il capo. 3 minuti di canzone in cui è andato a ruota, la seconda strofa secondo me ancora meglio della prima, proprio ha sfondato tutto. Per chi non lo sapesse, cos'è il Draco? Essenzialmente è una arma che dovrebbe corrispondere alla K47, poi quindi è quello il fulcro della canzone, molto carino, ci sta davvero una trappata bella potente. Andiamo avanti con Bricks featuring Fabel Santana e Mark Twain. Sto sound 2016. Mamma mia. È mio razione a mi privato libertà. Tengo il blog in cada city donde voy. Baby I got the back, yeah, me siento como Floyd. Mamma mia, questa che cazzo ho appena ascoltato, signori. Questa è una hit con la H maiuscola, mani basse, fino ad ora la mia preferita del disco. Il ritornello è fatto da Gallagher, essenzialmente è quella la parte principale della canzone. Poi c'è una strofa di Fabel Santana. Ma che ritornello, ma più che altro con quale cazzo di sound me lo stai dicendo? Cioè, veramente littissimo. Gli hanno applicato l'autotune in una maniera molto figa, soprattutto in una chiave che poi non abbiamo sentito così spesso da Gallagher, proprio a livello di come suona. Però è davvero micidiale. Comunque alla fine Mark Twain non l'ho sentito, quindi immagino sia qualcuno che ha contribuito magari con la produzione della canzone, ma davvero questa è allucinante. Fabel anche bravino, ma parliamoci chiaramente, qua è Gallagher quello che proprio ha sfondato tutto. Andiamo avanti con Chopstick. No, non ci credo. Io non sono un clip, metto pane e saga, ma non metto le easy, molli dentro l'acqua, voglio stare easy. Giro sempre con i boss che ti spengono con click. Subito rapper del cazzo sei gay. Alla che flashboy, bomber nel game. Ehi, ehi, metto quei chili sopra la bilancia. Scopo una negra, poi diventa bianca. Bevo la viola, vendo verde la.
quella bianca. Subito rapper ci scappa. Palla che flash boy sembra una minaccia. E ora subito i trapper mi copiano stile. Taglio le tasse, galla, sono un killer. Ho una nuova traccia preferita, ragazzi. Assurda, questa è clamorosa. Allora, partiamo dalla produzione che è stata fatta da Ren, che tra l'altro ci ho parlato qualche volta. È un grande anche perché ha droppato veramente un beat di Cristo, molto sul sound West Coast. E Gallagher sopra c'è stato veramente da Dio. Il ritornello è littissimo, molto improntato appunto su quel tipo di sonorità, un po' Shoreline Mafia, anche Phoenix Flex mi ha ricordato lui in particolare. E poi le strofe sono sempre quelle che sono, devastanti. Questa canzone è micidiale, assurda. Poi ha un po' il sound anche no di Blue Balenciaga, perché è sempre improntato su quella wave lì. E infatti c'è anche una citazione che ora vi recupero: metto Balenciaga ma non metto le easy. E poi vabbè, continua, che comunque è sempre carino anche sentire queste piccole citazioni a pezzi insomma che ha fatto in precedenza. La metto subito in playlist, trovate il link in descrizione assieme a tutti gli altri link dei miei social e anche del gruppo Telegram che ho fatto, e quindi magari se vi va di entrare lo trovate sempre laggiù. E andiamo con la sesta, Pin e Sol. Pine solo al colore delle piade sul mio neck, occhi addosso a me quando torno nel trap. A 19 anni già contatti criminali, c'ho il controllo sui drogati, provi a fottermi di sbagli, c'ho la testa. Mamma mia, soddisfatti, di coga nei bagagli, corro dalle volanti, non devi richiamarmi, tiro una slide su un Audi. Ma nella mia zona sto spezzando un bricks, Fendi Balenciaga, totale il mio drip, rompo il chilo in cucina, negro lo vendo in street. Ma designer ci vesci, slizzi mi mamma blichi, negro che cazzo ti invidi, c'ho la mia blick. Mi correggo subito, Pine Solo, non Pine Sol, non conoscevo questa parola. Infatti sono andato a vedere ora cos'è. In poche parole è un prodotto che veniva usato per pulire macchio di grasso o sporco pesante, e ha questo colore tipo caramello. Vabbè, insomma, quindi questo è il colore delle pietre sul neck di Gallagher. A parte questo, un'altra bella traccia, davvero sound come sempre molto lit, molto più improntato a sto giro sulla trap che magari sulla West Coast o altri tipi di sonorità. Diciamo che per ora le mie preferite rimangono Bricks e Chopstick, ma anche questa non è affatto male, e andrei avanti con la prossima, Fentanyl. La mia Fentanyl sembra una 8-ball, Galla Flex Boy, c'ho le draghe meglio sotto il mio Burberry Trunch, MVP come la Melo, Mike Amiri, Sneaker Dior, faccio il cazzo a tutti i cops, sono un bomber come Diego, esco designer dal gem, labbra bianche dalle berg, rado pialla, sono un mago, scheletro il mio Audemars, il mio cazzo è un pugnale, lo provi qui il tuo boy, Meano sono su, la Miri Zanotti shoes, miei negri di Chilano in casa, con i chili dentro casa, Fendi with bio, mami vuole fare un trio, tocchi il cielo con un dito, Galla come Padre Pio, rifaccio i sassi fischi, Maybach lunga dentro Drego col mirino, le mie dotti sempre in giro, acqua fino al mio rubino. Partiamo dal beat, che mi è sembrato sin da subito un type beat tipo di Lil Baby, Blockboy Jebi, Moneybaggio, insomma tutti questi artisti che fanno trap molto pesante, così come poi l'attitudine di Gallagher in questo pezzo, che così su due piedi metterei subito in top 3 dopo Bricks e Chopstick, perché è devastante. Ma soprattutto, ma quanto cazzo è migliorato proprio nel rappare, perché ti chiude ormai 1000 barre con 1000 flow, è diventato veramente forte da questo punto di vista, e anche per quanto riguarda i testi. E ora, per carità, sì, l'album è ripetitivo, perché effettivamente lo è, però anche se in questo caso, insomma, se prendiamo in considerazione R1Q17, quante barre prese e rimesse uguali c'erano? Invece qui comunque lo slang l'ha allargato tantissimo, il dizionario l'ha allargato tantissimo. Sono abbastanza convinto che questo album diventerà una fonte di ispirazione per un sacco di emergenti, ma anche rapper, che gli copieranno un sacco di espressioni, così come poi va avanti dal 2016-17. Comunque andiamo avanti con la prossima, Super Slime featuring West Dubai e Fabel Santana. Brutto il nuovo Way Beach, brutto il Super Slime Beach, dalla Spagna all'Italia gli esporto, li raccolgo diretti nel porto. Heavy drill, siamo drill. Questo è un Lil Baby Type Beat. Mi cucina nel cocco, se non chiami per soldi lo sai, non rispondo. Brutto Super Slime Beach, ma fai non sa che papà non è qui. For life, che mando drift, dinero, respeto, lealtà. Como Jesús, reparto mi pan. Modo fantasma se multiplican. 2 litros de drift Sprite. Salimos la noche con los vidros tinteados. Moviéndonos lo que hay con los
talibano. Anche questa molto particolare come canzone, carina, un'altra collaborazione tra Gallagher e West Dubai che abbiamo già visto in Giallo Rossi, che ho anche reactato tra l'altro, trovate come sempre il link da qualche parte qui nel video tra le schede o in descrizione. E comunque c'è anche Fabel Santana che ci sta, fa il suo, Gallagher qui fa più che altro il ritornello, anche quello suona molto bene e niente, sono contento che stia insomma pluggando con West Dubai, spero che usciranno altre canzoni. Andiamo avanti con la prossima, Ha in mente. Alla tua bitch, apro la bocca, mi faccio imboccare le bille. Sto su un monte bianco, non è da scalare. Fucile d'assalto a portata di mano. Scendo una macchina, parla tedesco. Stupida slizzi, non scopo le asco. Ce l'hai in mente, ce l'hai in mente. Raccia su cucchiaio e bollente. Ce l'hai in mente, ce l'hai in mente. 10K al weekend non è niente. Ce l'hai in mente, ce l'hai in mente. Sul pozzo Rolex presidente. Altra canzone davvero spietata. Anche questa forse era stata leakata, comunque era uscito un piccolo spoiler perché il ritornello mi era sembrato insomma di averlo già sentito da qualche parte e penso che proprio il ritornello sia la parte più forte. Un'altra comunque canzone molto dal sound trap, c'è una strofa in mezzo neanche chissà quanto lunga e insomma è sempre Gallagher. Anche qui ci sono citazioni a suoi pezzi vecchi, per esempio Accendo una macchina parla tedesco, Non scopo l'escort, e quindi fa sempre piacere ascoltare queste cose. E andiamo con la decima, Big Omi. Fa più soldi del tuo picco. A intoccare i miei soldi, in bocca una mazza da Investo soldi in Dreos, compro Fanta nel Brown Bricks. So colpire il Salvatore, per poche monete muori. Al contatto africano, vado armato allo scambio. Se più faccio money backflip. Fish cake, tazzi arancio da 40, il colore della Fanta. Tanto se mi prendo, mamma mia, mi aiuta mamma. Pesi come Shaquille, stand up sopra i miei money. Negro c'ho lo stick. Produzione di Young Gott, il producer con cui Gallagher poi è cominciato, o meglio non ha proprio cominciato con lui, però è il primo producer che gli si è affiancato e ha curato progetti come poi R1Q17 e avevano avuto una piccola beef, sono tornati amici, così come poi anche con Traffic. Di questa canzone mi ha fatto scattare una barra che ha fatto, ora ve la prendo: tanto se mi prendono N-word mi aiuta mamma, che non è da intendere come che c'ha i genitori che gli parano il culo e che quindi se va in galera lo fanno uscire, ma se mi prendono mi aiuta mamma, nel senso che continua lei a gestire gli affari. E mi viene un po' in mente subito il fatto del Ciapo che è stato arrestato qualche anno fa e poi qualche anno dopo hanno preso anche la moglie, che appunto aveva continuato a gestire gli affari di famiglia, chiamiamoli così. Andiamo con Vivo al Top. Ho una Glock, vivo al top, prolunga piena, sono il block, sono il boss. Ho sempre nuove Glock, filo il top alla mia dos, it's too hot. Baby Simon, P22, ey. He cortado por la gang en el aventador. De rodillas delante de Dios ya tengo el receptor. Te taladramos en tu pendo sin interrupción. Se corre con humildad, aquí no hay opción. No, te borramos del sistema, aquí no hay compasión. La mia droga non la taglio, io non vendo al dettaglio. Ti sippo come bocce, ti sciogli come il ghiaccio. Io non ti lascio spazio, con un clip sei nello spazio. Ci sta, nell'album ho sentito canzoni migliori, qua fa un bel ritornello, la sua strofa è ok anche perché è abbastanza corta. Piuttosto questa credo che tra le tre strofe, almeno per quanto mi riguarda, è la miglior strofa di Fabel Santana, o comunque quella che mi è piaciuta di più. L'ultima traccia è Dolce Gabbana featuring la Zoe, che io ho già reactato e quindi vi lascio il link in descrizione così potete recuperarla nel caso in cui non l'aveste vista. Quindi a questo punto cosa dire del Sicariato? È un album che sicuramente mi è piaciuto, molto bello. Gallagher è migliorato per esempio nel rappare, nel trovare nuove espressioni, nuovo slang, insomma l'ho trovato davvero fresco. Però ci sono anche qualcosa che non mi ha convinto pienamente, nel senso la mia paura più grande era che fossero 12 tracce esattamente tutte così, ovvero tutte incentrate su questo stile di trap molto cattivo, che non è per nulla un problema, ma come dico spesso, quando mi metti 12 canzoni tutte così finisci che non le apprezzi neanche tutte. Quindi secondo me la presenza
presenza di un paio di tracce almeno, un po' con una vibe diversa, come per esempio Stars, che è dedicata a Traffic, ma in generale non per forza così introspettive, proprio come magari è stata anche Chopsy, che poi devo dire che è la mia canzone preferita dell'album, che comunque è sempre trap ma in un'altra chiave, un po' più sul West Coast. Secondo me, ecco, la presenza di questi pezzi in più non sarebbe stata affatto cattiva, o comunque anzi avrebbe aiutato anche a godere meglio di tutto il progetto, di ogni singola traccia. Per il resto, tutto sommato, mi sento soddisfatto di come è uscito il Sicariato, perché magari Gallagher, già da quando l'aveva pensato, proprio dal principio, voleva fare un ritorno nella scena così trap, e quindi mettendo tutte queste canzoni, quindi anche questo va benissimo. Voi invece cosa ne pensate? Vi è piaciuto? Siete rimasti delusi? È stata worth l'attesa, come dire? Fatemelo sapere tutto questo qui sotto con un commento. Se il video vi è piaciuto, chiaramente vi invito a lasciare un mi piace, nel caso in cui non lo foste iscrivetevi al canale, se lo siete già attivate la campanellina, condividete questo video con quanta più gente volete, potete. Noi ci vediamo ad un prossimo Slat.